come contorno vai pacciarotto guardo dall'alto del campanile mio in cambio di due donne il mio fustino cederò quello guardato no no quello rotondo no quello formato famiglia per piacere per piacere per piacere va bene e detto insieme taci compagno che se ti sente Dio ti manda giù Ferrari te lo strappa e sono guai prendilo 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 per piacere taci compagno ci sono delle volte in cui guazzabugno della vita e le cose perché scrivete queste cose io non posso mica fare una novena una novena una novena di pedra per piacere novena di pedra novena di pedra non c'è e ci sono delle volte in cui guazzabugno della vita le cose vanno d'accordio vanno d'accordio chiedito Dio e tutte le doti si mischiano in un minestrone di verdure d'ogni qualità tu guarda la Carlucci che è proprio un bel vedere con quelle belle pere la reclam del parmalato tu guarda la Carlucci e che trovi un bel vedere che guarda la bene pere la lecola del parmalato eeeh e cumba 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 cero e cero e vant ami bambam e su bacero cero e cero vant ami bambam vant ami vant ami vant ami vant ami vant ami vant ami Per piacere, per piacere, per piacere, come si può fare una cosa del combacero? Falla così, ma non del combacero con lei non si fa. Carmen Russo. Per piacere, Carmen Russo dopo che è andata su tutt'anno. E va bene. E' ora. La mossa non si può fare, che se si snoda un osso qui va giù, non si può fare. Come ve lo devo dire? Che cosa devo fare? Un cofanetto dopo di lui. Da cremare. Una mossetta? Ma non, se vuoi farla farla, ma io so già che ti squeperi. Tu ti squeperi. Vada. Per piacere, per piacere. Mi sono mai sento a prendere dal brio. Sono un campanaro e quando vi in la sera sono sicurissimo che in bianco non andrò. Non sapete la vita che fa lui. Se hai inieta? Sì, ho fatto la vita. Non puoi mangiare in bianco? Cosa mangi? Per piacere. Per piacere. Io sono il chierico e dopo la preghiera cerco le dolline che mi facciano fare. Dash. Come? Eh? Come sarebbe? Le dolline? Le peripatete. Le peripatete. Le dolline che le fanno... Le peripatete. Ma non mi dico il dash, cosa vuol dire? Che facciano fare? Dash. E mi puto dentro fino al collo. Ciuff. E quando io mi ando... Dash. Hai capito? Dopo me. La purezza e la bellezza vanno a braccetto come stagliolio. Oh, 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 oh. Però ogni tanto ci sono dei fustini che non sanno la bellezza cosa sia. Se guardi... Se guardi Gianni e Togni farai dei brutti sogni perché è una via di mezzo tra un quaale o marabù. Se guardi Gianni e Togni farai dei brutti sogni perché è una via di mezzo Tra un po' vale un marabou Adesso siamo in tre a ballare l'alligalli Ed è veramente a ballare l'alligalli Adesso siamo in tre a ballare l'alligalli Sono un tarantolato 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 Non pensavo che rispondi Sono venute fuori due torsile che Guardi che sono lì Prof Sì ma in tonalità scusi Lei la pensiù Sono fra due cereghetti Ma uova Un cereghetto Ma diciamo E la chiamano estate Quest'estate Senza te Ma non sanno che esiste Che di notte fioca e te E gli altri diranno no Guardano Cussano E la chiamano estate Eeeh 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 No, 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 no Grazie a tutti.